23 perdenti. I perdenti io me li mangio a colazione. Colazione? Forse avrei dovuto fare colazione, ora mi sentirei meglio. No, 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 no. Resta concentrato. Velocità. Sono più che veloce, sono più che rapido. Sono una saetta. Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Formula 1 2012, pronti ad affrontare direttamente 14 giri nella nostra monoposto targata Williams. Innanzitutto, come vi ricordo, il nostro compagno di squadra è Pastor Maldonado, che ha ottenuto ben 4 punti nell'ultima gara, e prima di iniziare il nostro caro Gran Premio daremo un'occhiata a ciò che dovremo affrontare. Vediamo un po'. Eccoci a Sepang, in Malesia. Avvicinandoti all'ultima curva, prendi la larga con un'ampia manovra e poi sfrutta al massimo la lunghezza del rettilineo aumentando la velocità. Il DRS e il KERS sono attivi oltre la linea del traguardo, con i box disposti sulla destra. Ora a sinistra c'è il cartello dei 100 metri. Frena in linea retta e avvicina la vettura al punto di corda della curva. Dai 290 km/h scala in seconda e raggiungi gli 80 km/h per affrontare la seconda curva. Mantieni il controllo in uscita e poi accelera sfruttando il DRS e ancora il KERS per iniziare la salita verso la curva numero 4. Di nuovo il segnale dei 100 metri, ritarda un po' la frenata e non salire troppo sul cordolo in uscita o comprometterai seriamente l'equilibrio della vettura. Tra la quarta e la quinta curva mantieni una velocità minima di circa 250 km/h, poi sinistra e destra e anche qui fai attenzione al cordolo in uscita. Settima curva, scala di 2 marce e lanciati verso il doppio punto di corda della settima e ottava curva. Lancia la vettura verso destra per sfruttare al massimo l'entrata della nona curva, un tornante in salita verso sinistra. In uscita raddrizza bene la vettura e controlla che il retrotreno non ti scappi via mentre ti avvicini alla decima curva. In vista dell'11ª allargati più che puoi, è una curva inclinata che può farti perdere il controllo del retrotreno. Ora accelera nella 12ª curva e muovi la vettura verso destra in direzione di quella che probabilmente è la curva più impegnativa dell'intera stagione di Formula 1, la 14ª. Qui il tuo obiettivo principale è il punto di corda all'interno, non mancarlo. Ora riprendi fiato prima dell'ultima curva. Spostati a destra, a sinistra vedrai il cartello che ti indica la frenata. Cerca di non bloccare le ruote, anche se il rischio è alto perché anche quest'ultima curva è inclinata in uscita. Evita il cordolo il più possibile e con un ultimo colpo di DRS e di KERS preparati ad affrontare il rettilineo conclusivo. Ottimo ragazzi, abbiamo avuto qualche notizia in più sul circuito che dovremo andare ad affrontare e adesso sarà proprio quello che faremo. Intanto vi ricordo la nostra posizione in classifica, non siamo riusciti a guadagnare alcun punto nella gara precedente, i piloti sono davvero fenomenali e quindi entriamo direttamente nella nostra modalità gara, quindi dirigiamoci ai box e analizziamo direttamente la posizione in classifica che abbiamo recuperato e soprattutto la strategia di gara che utilizzeremo. State a vedere. Bene ragazzi, come potete ben vedere ci ritroviamo al muretto Williams e potete dare un'occhiata al nostro monitor, il quale al tempo a Kuala Lumpur è abbastanza soleggiato anche se ci sono notevoli probabilità di pioggia, come indica il nostro indicatore in alto a destra. Ci sono 23 gradi, quindi la pressione dei freni e ovviamente l'usura dei pneumatici sono molto ma molto alti in questo circuito, che ovviamente è lungo, come potete ben vedere, 5,5 km, quindi un giro di circa 1,46 secondi. Vediamo un po' innanzitutto il nostro assetto. L'assetto sono riuscito a studiarlo in maniera molto variegata, anche se non sono riuscito a ottenere un ottimo risultato, proprio perché in qualifica c'era un tempo molto variegato, ovviamente si alternavano pioggia, si alternava anche, come possiamo dire, il sole, quindi è stato molto duro guadagnare la posizione che è la 18ª, quindi partiamo all'interno delle ultime file e dobbiamo recuperare davvero molto. Comunque ci proveremo. Allora, come potete ben vedere, l'alettone anteriore e posteriore sono settati al numero 3 e al numero 4, visto che è un circuito che ha bisogno davvero di molta spinta nel rettilineo. La nostra autovettura deve raggiungere una velocità di circa 320 km/h prima di andare a utilizzare i freni, che sono bilanciati al 50% da entrambe le parti, e una pressione molto alta, come avete sentito, la pressione necessaria, e dobbiamo stare molto attenti ad utilizzarli al fine di non bloccare i pneumatici. Per quanto riguarda la barra antirollio e le sospensioni, sono state settate in modo tale da
ottenere soprattutto un'ottima aderenza al tracciato e soprattutto dobbiamo usufruire nella maniera migliore della nostra velocità massima, ma anche dobbiamo attenerci al controllo dell'autovettura nelle curve. Per questo il nostro cambio è stato modificato a seconda delle nostre esigenze, quindi abbiamo delle marce un po' basse nella prima fase, soprattutto per le curve nelle prime curve che sono davvero molto lente, e nelle ultime marce possiamo ritrovare un cambio molto più lungo in modo tale da sfruttare la massima potenza del nostro motore Williams, ovvero Renault. Per quanto riguarda invece il motore, ovviamente abbiamo una miscela completa che utilizzeremo, adesso vi farò vedere nel settore proprio del carburante. Per quanto riguarda l'allineamento della campanatura, è stato settato tutto in modo tale da non perdere stabilità in rettilineo. Come potete ben vedere i valori, se avete intenzione di ottenere un po' di ispirazione per la vostra prossima gara a Kuala Lumpur, potete benissimo farlo. Per quanto riguarda la strategia di gara, e qui casca l'asino. Allora, ci dice il nostro ingegnere di partire con pneumatici morbidi, ma io direi, ragazzi, di fare diversamente, partire con pneumatici duri, visto che abbiamo la possibilità di scegliere. Come dice, possiamo resistere ben 29 giri. Comunque, io mi fermerò all'8º giro per montare i pneumatici morbidi, in modo tale da ottenere quindi un po' di vantaggio nella fine della nostra gara. Vediamo un po' se questa strategia di gara funzionerà, e il nostro compagno Maldonado parte dalla sesta posizione, e tutto sta, ragazzi, in questa gara, in modo tale da farci vedere dal nostro team e magari essere prima guida. Quindi vediamo un po' come ce la caviamo in questo nuovo Gran Premio. So che ci sono stato un po' a caricarlo, però davvero volevo ottenere un ottimo risultato in qualifica. Nelle prove libere ho studiato molto l'assetto, ma non è stato possibile. La difficoltà ho provato anche ad abbassarla, però sono arrivato primo senza nessuna difficoltà, quindi la difficoltà a questo livello può andare bene, anche perché la carriera quindi è molto più dura da gestire. Vediamo un po' come ce la caviamo. Prima posizione Fernando Alonso, ragazzi, seconda Michael Schumacher mi sembra. Eccoci noi alla 18ª posizione. Guardate un po' il nostro casco color tartaruga, che figo. Vediamo un po'. 18ª posizione. Ci aspettavamo delle qualifiche migliori, ma se riesci a recuperare qualche posizione in partenza potremmo portare a casa... Pronti a partire, ragazzi, ed ecco che inizia il Gran Premio della Malesia, ed ecco che le vetture lasciano le loro posizioni di partenza. Ricciardo, Maldonado, Bergen, ed ecco che la Williams riesce a raggiungere il suo compagno di squadra preferito. Vediamo se si riesce a entrare al massimo all'entrata della prima curva. Le vetture corrono davvero a una velocità impressionante. Vediamo se riusciamo a entrare imbottigliati in mezzo ai rottami. Vediamo se riusciamo a passare. Attenzione, le vetture si effettuano un contatto tra di loro, ed ecco che il serpentone ormai si è evoluto. Grosjean, Vettel, Lewis Hamilton, numerevoli posizioni guadagnate davanti al nostro compagno di squadra Maldonado. Vediamo un po' all'entrata della seconda curva quello che riusciamo a combinare. Vettel si riesce a passare all'interno, attenzione Rosberg, Hamilton davanti a noi, prendiamo la scia, attenzione a non perdere molto grip anteriore. Vediamo all'entrata della terza curva, non dobbiamo perdere aderenza, attenzione. Oh mio Dio, forse un po' l'abbiamo persa, siamo usciti un po' fuori. Benissimo, cerchiamo di mantenere. Vettel ci passa all'esterno. Vediamo un po' se possiamo recuperare su di lui. Oh mio Dio, abbiamo perso un po' di aderenza. Benissimo, siamo riusciti... no, attenzione, abbiamo perso un po' di aderenza. I pneumatici stavano finendo fuori pista, ed ecco che Kobayashi alla nostra sinistra e ancora Vettel accanto a noi. Vediamo quello che riusciamo a combinare. Questa curva è un po' in salita, vediamo se riusciamo a prendere un po' di grip dal nostro caro amico davanti. Avanti, forse che ce la facciamo. Sorpassi evitati, c'è stato qualche incidente nelle ultime curve, dannazione. Bandiera verde, la gara riparte, ottima partenza del nostro caro Van Helgen. Vediamo un po' quello che riusciamo a fare. Quel primo giro viene concluso. Adesso mi devo ricordare però, ragazzi, di eliminare la miscela del carburante. Andiamo, ottimo, primo rettilineo, Kobayashi dietro di noi. Oggi Kobayashi, ragazzi, ha fatto davvero una grandissima gara, è arrivato terzo nel Gran Premio di Suzuka, davvero un onore per i suoi beniamini. Vediamo un po' quello che riusciamo a combinare all'ultima curva prima dell'altro rettilineo. Il DRS, come avete potuto sentire, verrà utilizzato in 2 fasi del circuito. Diamo un'occhiata al nostro carburante, che è stato impostato in modo tale da renderlo maneggevole per tutta la durata della gara. Non deve esserci pioggia, fantastico. Durante le qualifiche c'era un vero e proprio tornado qui in Malesia, ragazzi, davvero un tempo pessimo, quindi siamo stati molto fortunati in gara. Speriamo che questa strategia funzioni. Anche, come potete vedere, è possibile perdere notevolmente il controllo della vettura, come stavamo facendo nel secondo settore, e dobbiamo stare molto attenti soprattutto all'usura dei pneumatici. Come stanno le temperature? Ottime, il motore ha una temperatura davvero variegata. Attenzione, abbiamo ottenuto soprattutto il giro migliore, anzi no, il tempo migliore nel primo settore, 7
144 millesimi di secondo. Ottimo, continuiamo ad affrontare queste ultime curve prima delle chicane molto complicate. Attenzione, questa è una dannatissima curva da affrontare a una velocità davvero impressionante. Ecco che Kobayashi continua ad annusare il nostro alettone posteriore. La Williams quest'oggi si sta dimostrando una vera e propria macchina che non vuole gettare la spugna, e chissà se la nostra strategia, ragazzi, funzionerà. Una strategia un po' azzardata, ma sono davvero sorpreso come i nostri pneumatici duri siano riusciti a darci una maneggevolezza tale da rendere la nostra autovettura a questa posizione in partenza. 9 e 575 millesimi di secondo abbiamo recuperato un po' sul nostro Kobayashi, che si ritrova dietro di noi, il caro giapponesino, e a quanto pare stiamo effettuando il giro migliore anche nel secondo settore, ma il terzo settore è un po' quello che mi frega, perché come potete ben vedere questa è la curva più difficile del tracciato. Il nostro Kobayashi adesso dietro di noi ha capito che abbiamo effettuato un errore e prova a beccarci, ma a quanto pare non ce la fa. Siamo dei veri e propri treni. Guardate come va la nostra autovettura sfruttando la settima marcia a circa 12.000 giri. Mamma mia. Vediamo se possiamo entrare all'interno anche della 12ª curva. Felipe Massa con un'abile mossa riesce a superare Kobayashi, che lo ritroviamo di dietro, secondo giro su 14. DRS abilitato, adesso avremo il nostro ferrarista di dietro che potrà sfruttare l'ala mobile posteriore, soprattutto per guadagnare quei 20-30 km/h in più che ci faranno davvero scomodo. La vettura che ci precede ha un distacco inferiore a un secondo. Bene, questo non è che può esserci di grande aiuto, perché ce l'abbiamo proprio attaccata alle calcagna, però la nostra abilità nel primo settore ci può un po' consolare. Adesso nel momento in cui terminerò questa curva imposterò il carburante nella maniera normale. Cosa ha detto il nostro ragazzone? Ce lo troviamo a un secondo il nostro Felipe Massa, il ferrarista che oggi, ragazzi, è arrivato, probabilmente il video lo vedrete il lunedì, però nella gara che è avvenuta a Suzuka è riuscito a ottenere un ottimo risultato. Massa è arrivato secondo, peccato per Alonso che ha effettuato, cioè non è che è stato lui a effettuarlo, a causa di Raikkonen mi sembra che gli ha sbucato il pneumatico destro e è finito fuori pista. Peccato, però un'ottima gara per la Ferrari di Massa. Però come ha detto Alonso nelle interviste in seguito, la gara, ovviamente la macchina era sempre la stessa, quindi è stato Felipe Massa che ovviamente è stato abbastanza abile da ottenere la seconda posizione. Comunque ritorniamo in Malesia, ragazzi. Nel presente abbiamo ottenuto un ritardo di 580 millesimi di secondo, probabilmente per i nostri errori dovuti a questa pista un po' stramba. Infatti è una pista molto ma molto particolare, perché ci sono innumerevoli tratti in salita e innumerevoli tratti in discesa, quindi bisogna stare davvero molto ma molto attenti. Impostiamo la nostra miscela sul normale, continuiamo a galoppare come dei cavalli impazziti, sesta posizione, siamo nella zona punti, ragazzi. Vediamo quello che accadrà in seguito. Il nostro ingegnere ha detto qualcosa? Mi sembrava di averlo sentito parlare, a meno male, forse ha paura di noi, non vogliamo essere deconcentrati. Attenzione, ovviamente il nostro Kobayashi è riuscito a superare Felipe Massa, adesso potrà attivare il DRS per effettuare un attacco probabilmente all'interno. Vediamo che cosa accadrà. A quanto pare non tenta di sfidare l'automobile inglese. Vediamo quello che riusciamo a combinare in questo primo settore nuovamente. Vediamo magari di riuscire a completare un altro giro record, dannazione. Ottimo, questi vedete sono i primi tratti in discesa che ci possono dare qualche difficoltà, ma ed ecco che il nostro DRS alle prime marce ci fa aumentare la velocità massima e soprattutto il distacco dal nostro Kobayashi nelle retrovie. Vediamo un po', il tempo è stato un po' eguagliato al precedente, possiamo... Ecco, come potete ben sentire, Kobayashi ci segue a un secondo, abbiamo recuperato 600 millesimi, davvero un'ottima gara stiamo disputando, non dobbiamo sconcentrarci. Mamma mia, ragazzi, questa Williams quest'oggi. Date un'occhiata alla temperatura del motore, le gomme sono perfette, ovviamente le gomme dure ci sono entrate in temperatura. Attenzione, abbiamo perso, no, un po' di grip, oh, maledizione, un po' di aderenza. Bene, siamo riusciti a riprenderci, dannazione, che paura. Ok, rientriamo nuovamente in questa curva che è una delle più pericolose. Vedete ci sono delle sgommate a terra, dei segni di derapato. Ovviamente qualcuno avrà perso aderenza e noi in questa gara ne abbiamo persa parecchia, come avete ben potuto vedere. C'è stato qualche incidente probabilmente nel terzo settore. Bandiera verde, la gara adesso continua a ripartire. Andiamo a tutta manetta, sesta marcia come dice il nostro, come ha detto la nostra guida. Questa è la curva più impegnativa del tracciato e noi l'abbiamo fatta abbastanza bene. Il nostro tempo record 1:42.914. Attenzione che adesso Kobayashi è riuscito a superare il beniamino giapponese, ce lo ritroviamo accanito nelle nostre retrovie. Quinto giro, ne rimangono 14. L'ho appena visto, amico mio. Come avete ben potuto sentire, il nostro Hülkenberg si ritrova di dietro a una velocità davvero impressionante. Adesso attiva il DRS proprio per superarci, ma la nostra energia cinetica glielo impedisce. 80 cavalli in più al motore sono davvero fenomenali. Gli abbiamo dato una bella frustatina al nostro motore Renault, che ci ha fatto mantenere la sesta posizione. Vediamo un po', ragazzi.
Bene, bene, questa è davvero un'ottima notizia. L'ala anteriore, anzi, del nostro ragazzone di dietro, Hülkenberg. Button è appena entrato nella corsia box per effettuare Bene, una bene, sosta. bene. Intanto ragazzi, una cosa per volta. Abbiamo sentito innanzitutto che il nostro Hülkenberg di dietro ha l'ala anteriore un po' danneggiata, e questo può essere favorevole soprattutto nell'utilizzo del DRS, perché ovviamente anche l'ala anteriore è coinvolta, ma soprattutto anche una minore aderenza per quanto riguarda queste dannate curve. Ecco, questa è la chicane più complicata, date un'occhiata, vediamo se riusciamo ad affrontarla bene. Me la sono cavata abbastanza bene questa volta, ottimo. Probabilmente quando non parlo sono molto più concentrato, ma ovviamente i miei fail nelle curve non sono importanti, perché ovviamente per tenere un commento, ragazzi, in live con questa tensione è giustificato. 1,931 millesimi di secondo guadagnati in più sul nostro... Oh mio Dio, siamo usciti un po' fuori pista. Peccato che forse il nostro caro Van Helgen l'avevano assunto come tagliaerba, gli voleva un po' affettare il prato, ma mi sa che non è l'idea adatta adesso, quindi dirigiamoci direttamente verso il terzo settore. Bene, ha detto anche che il nostro Maldonado è entrato ai box. Diamo un'occhiata al nostro carburante, miscela 2 normale, ottimo. Vediamo un po' adesso al muretto box chi ritroviamo. I nostri meccanici saranno pronti all'8º giro per metterci un nuovo treno di gomma a mescola morbida. Probabilmente saremo molto più competitivi, anche se ce la stiamo cavando bene. Siamo in modalità un po' difensiva, ragazzi, più che offensiva. Adesso il nostro Jenson Button, l'inglese, è riuscito a passare. Diamo un po' di scossa al nostro motore, un po' di cavalli in più. Può attivare il DRS, il maledetto. Bene, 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 bene. Abbiamo recuperato ancora un po'. Ottimo, entriamo direttamente in questa dannata prima curva. Ottimo, finalmente, ragazzi, siamo riusciti a far scaldare il nostro motore a dovere, da ottenere un po' di vantaggio sugli avversari. Mamma mia, continua la sesta posizione. Mi sembra che abbiamo 8 punti in tasca se riusciamo a mantenerla. Però ovviamente, ma proprio ovviamente, adesso qualcuno si fermerà perché è il sesto giro, siamo a metà gara, e io dico che dobbiamo concentrarci proprio nella maniera migliore in questo tratto, soprattutto per guadagnare notevoli secondi che poi ci torneranno utili quando faremo un bel pit stop. Attenzione. Bene, siamo stati molto fortunati che in gara non abbiamo beccato alcuna condizione di bagnato, però non si sa mai, perché ho letto che le condizioni meteo non sono molto prevedibili, quindi può darsi che si scateni adesso un temporale, viene a piovere, qualche fulmine, qualche saetta, però speriamo di no, ragazzi. Bene, continuiamo a fare questa bella salitina. Abbiamo messo i tiranti da roccia, ecco perché ce l'abbiamo fatta salire. Ottimo, come potete... Ah, dimenticavo un'altra cosa, ragazzi. Vi avevo detto nel video di Shogun che ero riuscito ad aumentare le prestazioni della nostra autovettura, migliorando appunto la sua resistenza aerodinamica, completando una prova che viene chiamata obiettivo RS. È un obiettivo che a quanto pare è fondamentale per lo sviluppo della nostra autovettura, che viene effettuato nelle prove libere. Attenzione, il nostro Jenson Button dietro di noi continua ad annusare i nostri scarichi, vediamo cosa riesce a combinare. Ecco che cerca di superarci, probabilmente il DRS è attivato, tenta un passaggio all'esterno, ma a quanto pare dovrà entrare nella corsia dei box. Dalla vettura che ci segue è inferiore a un secondo. Fai attenzione, Potrà usare il DRS. Ed ecco che entrano tutti nei box, ragazzi. Potete vedere un intero serpentone si è affievolito nei box. Vediamo quello che riusciamo a combinare. Riusciamo a passare qualcuno. Ecco che sta uscendo Michael Schumacher dalla corsia dei box. Ottimo passaggio. A quanto pare oh, vediamo se riusciamo a entrare. Maledizione, ho perso qualcosa. Stavo guardando la corsia del box. Perdonatemi, ragazzi, perdonatemi. Vediamo un po' chi abbiamo di dietro. Mark Webber dietro di noi. Fernando Alonso un po' di secondi di vantaggio su di noi, ma a quanto pare non ci dobbiamo preoccupare. Settimo giro su 14. Adesso al prossimo giro entreremo all'interno della pit lane. La vettura che ci segue è avvantaggiata. Probabilmente avrà impostato una miscela del nostro carburante in maniera tale da superarci, ma noi dobbiamo mantenerci su questa miscela, perché spomperemo la nostra autovettura proprio alla fine della nostra gara. Vediamo se questa strategia di gara sarà ideale per guadagnare un po' di secondi. Ok, ecco le chicane che odio, ragazzi. Oh mio Dio, stavamo facendo slittare le gomme e probabilmente il nostro Mark Webber è riuscito a ottenere vantaggio su di noi. La sua Red Bull continua ad incapolarsi ancora di più. Vediamo se riusciamo a raggiungere un'altra volta questa dannata salita. Nelle prove libere non so quante volte sono andato a finire al muro con questa dannata salita, perché le gomme, in pratica le gomme posteriori, perdono aderenza e nel momento in cui toccano suolo la macchina praticamente va nella direzione in cui sono rivolte le gomme anteriori, quindi è molto pericolosa. Settimo giro, ragazzi, continuiamo verso il settimo giro. Adesso ci becchiamo un attimo alla pit lane, vediamo se riusciamo a resistere al nostro Mark Webber. Dietro di noi continua come un treno, vediamo se riusciamo a superarlo. Ha una miscela soprattutto migliore della nostra, dobbiamo essere soprattutto più competitivi di lui. Vediamo un po', Fernando Alonso ha appena raggiunto attenzione, proprio Fai attenzione alla vettura dietro di te, a meno di
un Eccolo, secondo di eccolo, ed ecco che distanza. qualcuno anche è Per entrato ai permettere box. il Tutti fanno il giro a riparatori ai box. Vediamo quello che riusciamo a fare. Ed ecco che sta uscendo qualcuno direttamente dal muretto Ferrari. Vediamo un po' chi abbiamo davanti. Cerca di uscire Lewis Hamilton, ecco la nostra destra. Ce l'abbiamo fatta, vediamo di concentrarci questo giro, ragazzi. Adesso, ecco, come hanno detto i nostri ingegneri, effettueremo una bella sosta in questo giro. Ottimo, ci troviamo al secondo posto, mentre Alonso probabilmente non si sarà fermato. I suoi meccanici saranno stati continuamente al primo settore. Mamma mia, Fernando Alonso, come dicevo, ragazzi, è stato davvero grandioso. Non so se i suoi meccanici sono stati così fenomenali da cambiare le gomme in maniera molto ma molto rapida, oppure non so, avrà corrotto i giudici. Mamma mia, come avrà fatto ad ottenere quella posizione. Comunque siamo felici che il cavallino impennato riesca a essere sempre in prima posizione. Vediamo un po' che riusciamo a combinare questa dannata chicane. Ok, questa volta l'abbiamo affrontata molto bene. Dai, seconda posizione, adesso ci aspettano i box. Vediamo chi sarà più veloce a cambiare le nostre gomme. E vi ricordo, ragazzi, che stiamo girando con le gomme dure, quindi tutta questa rimonta che abbiamo fatto è stata proprio dovuta alle nostre gomme dure. Non dimenticare di rientrare ai box. Dobbiamo rientrare ai box alla box, ragazzi. A quanto pare ce l'abbiamo fatta, abbiamo un po' surriscaldato il motore. Adesso tutto nelle mani dei nostri meccanici. Avanti, amici miei, ecco una bella Mercedes SML accanto a noi. Vediamo dove sono i nostri meccanici Williams. Diamo un'occhiata, ecco i meccanici Ferrari. Ancora non c'è nessuno fuori, la nostra strategia è un po' diversa dal solito. Avanti, cambiate. Forza, amici miei, gomme morbide. Avanti. Benissimo, gomme morbide molto fredde. Esci, esci. Benissimo, 5 secondi. Maldonado sta passando, dannazione, dobbiamo farcela. Avanti. Non sono previste altre soste ai box. Cerca di Preserveremo i conservare pneumatici, il amico mio, ma a quanto pare decima posizione per Felipe Massa. Stiamo andando molto ma molto bene, dobbiamo cavarcela. Forza, amico mio, forza che ce la facciamo. 9 giri su 14. Utilizzeremo il nostro carburante all'11, anzi no, al 12° giro. Vediamo un po'. Gomme morbide adesso per noi. Inizia la nostra gara in discesa. Dobbiamo recuperare un po' di gente, ragazzi. Molta calma. Avanti, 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 avanti. Per quanto riguarda la storia dei flashback, ragazzi, i flashback li tengo solo come arma di riserva nel caso combino solo qualche guaio, ovvero qualche cosa tipo qualche sosta indesiderata e così via. Comunque attenzione, Felipe Massa approfitta del nostro errore, a quanto pare riesce a superarci. riconquista la posizione. E il nostro ingegnere continua ad affermare la nostra potenza e ovviamente cerca di invogliarci a superare il nostro caro ferrarista davanti a noi. Ma chissà se ce la faremo. Vediamo un po', le gomme ancora devono entrare in temperatura. Ed ecco che tocca a terra con l'alettone anteriore, ci sono un po' di scintille davanti a noi. Gomme morbide per noi, gomme dure per il nostro avversario. Vediamo un po', ragazzi, se riusciamo a superare il nostro caro Felipe Massa. Ci ribecchiamo tra qualche secondo, vediamo se riusciamo a guadagnare un po' di vantaggio sul nostro caro ferrarista di turno. Vediamo un po', affrontiamo questa ultima dannata curva. Eccoci nuovamente, ragazzi, al 12° giro. A quanto pare siamo riusciti a mantenere la 10ª posizione, ma vedete in basso a destra l'icona del DRS. Date un'occhiata, ragazzi, vedete un po' che il nostro DRS è fuori uso. I meccanici ci hanno riferito che c'è stato qualche problema all'ala mobile e a quanto pare è fuori uso, quindi abbiamo qualche problema soprattutto nell'attacco e soprattutto nella difesa. Diamo un'occhiata che il nostro Raikkonen con la sua Lotus dietro di noi ha impostato la modalità massima di potenza nel suo motore e sta tentando a superarci. Attenzione che le nostre gomme avevano perso un attimo di aderenza. Vediamo un po'. Bene, otteniamo nuovamente la 10ª posizione in questo 13° giro. Diamo un'occhiata al carburante, il motore potete vedere che è un po' surriscaldato. Bene, adesso ha preso nuovamente la temperatura ideale, eccolo qui. Vediamo un po', affrontiamo nuovamente questo primo settore. La gara si sta evolvendo in maniera proprio ideale, ragazzi. Dobbiamo stare molto attenti con queste gomme che adesso si sono usurate parecchio, quindi l'aderenza davvero è ridotta in maniera drastica. Dobbiamo mantenere la 10ª posizione, ma magari la 12ª, come dice il nostro indicatore. Comunque è sempre meglio raccogliere un punto che niente. In questi 10 giri, in questi 2 giri, ragazzi, che ho fatto, in pratica il DRS si è distrutto, però Kobayashi è riuscito a superarci, però a quanto pare siamo riusciti anche a superare un ragazzone che si era fermato ai box e non sono riuscito a vedere chi era. Comunque probabilmente aveva qualche problema tecnico. Comunque ce la stiamo facendo, 10ª posizione, siamo partiti dalla 18ª. Questa strategia a quanto pare è stata più che ottima, sono stato io forse a non essere competitivo in alcune curve, sono uscito fuori pista e quindi ovviamente me lo meritavo. Ok, adesso possiamo usare il DRS, ecco, come per esempio questa curva, ragazzi, ecco che ci hanno passato, un maledetto Raikkonen. Le gomme hanno raccolto dei detriti, finché non si staccheranno avrai problemi di aderenza. Le gomme hanno raccolto dei detriti e abbiamo problemi di aderenza. Vediamo se riusciamo a passare il nostro pilota finlandese, lo ritroviamo all'interno, ragazzi. Vediamo un po' se riusciamo a uscire prima dalla curva. Oh mio Dio, vediamo un po'. DRS attivato, siamo più veloci di lui. Ultimo giro, carburante al massimo. Vediamo che riusciamo a combinare. Dobbiamo recuperare la nostra 10ª posizione ed ecco che Van Helgen cerca di recuperarla passando all'esterno, costretto a frenare.
Mio Dio ragazzi, come ho fatto a frenare i freni? Non lo so, avranno... non so che cosa hanno fatto, probabilmente si saranno fusi. Non so di quanto ho premuto forte il tasto del freno, si sarà consumato o il tasto nelle mie mani, o addirittura il pedale del freno si sarà spaccato completamente. Ho premuto così forte ragazzi che mi fa male anche il dito. Mamma mia. Vediamo un po', abbiamo recuperato il nostro Raikkonen che ci aveva superato proprio perché quella dannata curva, come dice il nostro caro ingegnere, la curva più difficile del campionato, non siamo riusciti ad affrontarla. Dobbiamo andare con molta calma perché abbiamo Raikkonen di dietro che vuole il nostro punto, ma noi il nostro punto ce lo difendiamo. Lewis Hamilton mi sembra ragazzi, chi è che è arrivato primo? Guardate voi, Fernando Alonso, ottimo il ferrarista primo, ma abbiamo Raikkonen attaccato come un mastino inferocito e vediamo un po', dobbiamo soprattutto ottenere vantaggi in questo ultimo settore, la salita maledetta ragazzi dove si perde soprattutto aderenza. Abbiamo gomme morbide, lui ha gomme dure. Abbiamo recuperato un secondo, dai, giusto un secondo, che dico io. Andiamo avanti, bene, dobbiamo affrontare adesso l'ultima curva con calma senza avere cali di tensione. Avanti, ultimo giro, Fernando Alonso primo, voglio questo punto ragazzi, voglio questo ultimo punto. Bene, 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 avanziamo, vediamo, non abbiamo KERS ragazzi, l'energia cinetica ci è finita, abbiamo solo l'energia dei nostri occhi e delle nostre mani, dobbiamo andare a tutta manetta, 14esimo giro, dobbiamo stare attenti in questa ultima curva, vediamo un po' che cosa accadrà. Vediamo Raikkonen dietro di noi, il finlandese, rettilineo finale, vediamo un po' quello che riesce a fare dietro di noi, vediamo che se tenta il sorpasso, ma a quanto pare Van Helgen riesce a guadagnare finalmente un punto, 10ª posizione, obiettivo completato. Maldonado 16esimo, ce l'abbiamo fatta a superarlo, ottima strategia, un po' meno la prestazione mia in questo circuito che è uno dei circuiti ragazzi che odio. Vediamo un po' il nostro ingegnere, niente da dire, ottimo, Fernando Alonso, Nico Rosberg, Michael Schumacher, la Mercedes AMG Petronas Formula 1 riesce a guadagnare numerevoli punti da essere competitiva in questo campionato che si è appena aperto, ma la Williams ovviamente oltre ad avere una gara esterna ce l'ha interna nella sua scuderia e Van Helgen riesce a ottenere un punto nei confronti del suo Maldonado che arriva 16esimo e partendo ovviamente dalla 14esima posizione ne ha perse 2 e noi ne abbiamo guadagnate ben 8 dovute anche dall'intelligenza dei nostri meccanici a studiare la strategia di gara ideale. Spero ragazzi che questo video vi sia piaciuto, siamo riusciti a guadagnare, vediamo un po' dove ci ritroviamo, un bel punto, 15esima posizione, il nostro Maldonado non ha guadagnato niente, però ancora lo ritroviamo davanti a noi per 4 posizioni. Il campionato piloti è ancora aperto ragazzi, ci sono 18 gare da effettuare, ci stringono la mano, ci danno i 5 i nostri cari pelatoni senza alcun capello davanti a noi che sono gemelli ragazzoni. Complimenti il nostro Van Helgen, ci faremo adesso un bel giro nei box ragazzi, soprattutto per vedere le mail che ci sono arrivate, grazie amico mio, complimenti, vediamo un po' il nostro Van Helgen, guardate che figo, grazie. Vediamo un po' quello che abbiamo fatto, ottimo, davvero un'ottima gara. Edward Van Helgen batte Pastor Maldonado, guardate che facciona arrabbiata che ha. Oggi Van Helgen, pilota della Williams, ha preceduto il suo compagno di scuderia dimostrando di saper affrontare al meglio il circuito a Kuala Lumpur, in Malesia. Ora tutta la pressione è su Pastor Maldonado che nella prossima gara dovrà fare di tutto per ribaltare la situazione. Che campione, dice Stefano Domenicali, la Ferrari riesce a guadagnare la prima posizione con Fernando Alonso. Ottimo, ma davvero ottimo, abbiamo quasi ottenuto il livello numero 2 per farci dare un'occhiata dalle altre scuderie. Spero ragazzi, come ho detto, che questo video vi sia piaciuto e spero ovviamente di fare il prossimo video della Cina. Si va in Cina ragazzi, prenotiamo un bel Ryanair pronti per arrivare in Cina dall'altra parte del mondo e vediamo un po' di farlo in maniera molto più breve, anche se avete visto ho studiato l'assetto e la tattica in maniera ideale che ci hanno portato a un notevole successo. Alla prossima ragazzi, ciao!